Eccolo! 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 Ma guarda! Questo coglione di merda! Eccolo lì! Eccolo! Ecco, ora quando ti serve il cecchino... Qui ce n'è uno! Vai, se salgono su gli tiro un attacco bomba! Qui ce n'è uno! Questi se ne stanno andando al Mazra, sicuro! Oh, sono qua? Stanno arrivando qua! Anche io! Forse c'è un nemico qui! Sono lì dietro! Che? Stanno lì! Se vuoi tirare un grappolo o qualcosa, sono lì dentro! Stanno lì dietro! Ma dove? Dove? Ah, ok! Ma terra uno! Fuciamo, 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 fuciamo! Terra uno! Vatti, vatti, vatti! E' schiotta! Ma... Easy! Grande Vatsmeck, e grande RAL! Con RAL lo ammassacrato, i corazzi tolti che volavano! Sta arrivando un nemico, attenzione in alto Un po' non lo decida l'altro Arriva dietro, arriva uno, giù, giù A terra uno E' stato l'altro E questo è morto L'altro è caduto, non so do Che cazzo è l'altro? Oh via, via da qua, via da qua, via da qua Mi cazzo c'è un bisogno di questo Eh ma sarà l'altro, arrivo su L'ho sceso giù, stai scendendo Ah no ma te sei vivo per rimanere Allora arrivo Nemico in arrivo, quello laggiù Porca troia, potevo buttare la terra Sto salendo io Sì, c'è gente Ma dove è che stanno? Dietro, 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 stai dentro, stai dentro Sì, cazzo, cazzo Sì, cazzo, cazzo Te lo faccio vedere io se che come stanno su adesso Aspetta Sai che ti direi? Supporto aereo, bersaglio marcato Ricevuto, finish 2 Ternite di rino Cazzo, non l'ho preso Vieni, seguimi Cazzo, pensavo che andavamo ancora più giù Vabbè, non è un problema Vieni Vieni, sali Vieni, sali veloce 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 Eh ma sono sempre questi Vieni, sali veloce Vieni, sali veloce Vieni, sali veloce Eh, guarda Sì, sali veloce in quest'area di no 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 adesso mi sono sopra di do una mano io dove abbiamo ammazzato l'alleato facciamo essere vivi non lo so manco io se vuoi la verità risaliamo ci ha fatto un cazzo bombarda ok c'è uno lì dentro siamo qua facciamoci cazzinossi ora cecchino cecchino quello pezzo di merda te lo do io il cecchino attraverso sono riuscito a prenderlo quello lì attraverso lo stavo baserando lo do io il cecchino pezzo di merda ok ok cazzo sono caduto lascia lascia sono l'autoresta non devo occupare quello fatto c'è uno qua io allora corazzati pensavo che so che fare vengo in l'ora ora stendo gli guia no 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 non scendere non scendere ma stendo da dentro io ah ok io vado in sta casa c'è una claymore qua cazzo che avranno qui dentro non venire da me per nessuno che fa il mondo occhio stai per il momento fra lì una parte del tuo team è fuori dalla zona sicura ok nella casa mia è libero vieni la casa mia so dove è il bastardo vieni dalla casa mia è lì dentro nell'area stava capendo occhio occhio a passarti lì passa dal muretto vada qui c'è un cecchino dov'è ah ma è dietro misera era mi ho tolto le corazze sono lì dietro in movimento cazzo questo non ci voleva sono in bagno io ok bravo sono in bagno io corazzati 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 cazzo strato lì eh fammi entra ok siamo attenti è lì dentro bravissimo lo so l'ucciso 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 ma so da solo quello non erano due ma nello si vado c'è c'è una casa davanti a te occhio che c'è un altro eh lancia l'attacco mortaglio lancia l'attacco mortaglio dove ci sono le tanniche lancialo e tieni i scappi vai ma come cazzo ho fatto c'è una nuova zona sicura si devono ammazzare tra di loro prenditi il muretto contro questo non ci voleva questa situazione non ci voleva per niente non è nulla loro completamente pure io io ho un po' di meno ok 1v2 a capire dove cazzo sono non li vedo ho la self a favore ma non li vedo e qui è un problema gigante non li vedo zio io come fa non ho neanche la maschera cazzo vittoria non avevano scatti vittoria signori era morto era morto non so come signori incredibile che stai andando a fare incredibile easy signori il rull mi ci regalo queste sensazioni fantastiche c'è cazzo da dire grande anche la buzz neck assolutamente la buzz neb gigi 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 gigi